No, metteteci un po' di buona volontà. Ehi, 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 ce n'è uno senza scatola. Bene, vediamo questo. Avete voglia di vedere questo? Questo sarà bellissimo. Fate come vi pare per me. Dai, ragazzi, su. Andiamo? A vederlo. È insopportabile questo, quanto ci mettono, eh? Sta tranquillo, andrà tutto bene. E poi non avevi detto che non ti importava niente del risultato? Beh, sì, però mi rende nervoso tutta questa attesa, non so. Franco. Olivia, io voglio che tu sappia che la possibilità di stare insieme senza colpa è l'unica cosa che mi rende più forte. L'unica cosa. Finalmente a casa. Finalmente? Hai preso i risultati del DNA. Sì, sì, Flora, non c'è? È di sopra con i bambini. Per favore, non aspettare. L'unica cosa che ti chiedo è di non aspettare. Sì, credo che abbiano il diritto di sapere. Sì. Sedetevi. Oh. Ragazzi, io vorrei che... A quello che i risultati potranno dirvi... Beh, insomma, questo non vuol dire che... Sì, già lo sappiamo, dicelo, te lo chiedo per favore. Questo aspetta solo a voi due. Leggetelo voi. No, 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 no. Diccelo. No, diccelo tu. Diccelo tu. Bene. Il risultato dice... Che Franco è un frizzo in balde. Nicola, sei stato adottato. No, è uguale. No. Non importa, perché io già lo sapevo, quindi... Nicolás, Nicolás. A ver che se siente Quando no se siente nada Te vaciaste di palabras Se murieron las mananas Corazón ammetrasciado Por las balas de tu ausencia Se el casmillo no da flor Se la casa no entra sol Esa que la don me que te Tante salmado estoy sin por Esa briga... Ma che... Che... Ragazzi, aspettate, aspettate, aspettate Chi ha toccato questo senza permesso? Che è successo? Stavate giocando? Non sono stata io Nemmeno io No, di certo non io Fatine dell'elettronica, dateci una mano almeno voi Vogliamo vedere un film Allora è questo che fa i capperizzi E perché non giochiamo a nascondino o a un'altra cosa? No, aspetta, aspetta, ci vorrà solo un minuto e non di più A me non importa nel video Ci metto solo un secondo Aspetta, aspetta, aspetta Ragazzi, ragazzi Dai, Lorenzo Dai, aspettate solo un attimo Con tutto quel lavoro Dai, funziona una buona volta Flor, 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 guarda, sembra che funzioni Che cos'è questo? Dimi di da un'arma mi confianza Tu mi pareste con moneda falsa Perdi mi piel Mis noches de locura Perdi mi tiempo No me quedan dudas Anda y dile a tu cariño Que no es bienvenido En este corazón Anda y dile a tu cariño Que hoy mismo Jure no sufrir por amor De tus catichos Estoy cansada Y de tu vida No quiero nada Ya tus cariño No me hacen falta Yo quiero amor No es solo palabra No es solo palabra